Allora, ragazzi mi sono bevuto groscolo del condizionatore del locale Ho scoperto che qui ci sanno un sacco di stranieri e non basta scrocchiare Ci devi pure i sordi per scopare Ma siccome io sono bianco rovinato, devo far finta di essere qualche ricco Che ricco posso essere? Un russo, un arabo Ehi, ehi, wow wow, Bates sta invidiando il mio bolso Rolex Su, Rolex, farzo, ora ne ho le 50 qua, raga Qualcuno ce le cascherà, che sta scritta, a meno che impizzica la fia denorefici Vedi, te gli vado il conto, guarda che fai Ma mi? Che dici ma? Ti senti, senti come mi chiamano, senti? Sta poco bene nonno Morto da vent'anni nonno, abito? E te ne vai? E te ne vai? Che dici ma?